Buongiorno a tutti. Oggi una vola che si chiama Avormigola e Uba Zavarola, di un scritto assai comico che ci parla di l'insetti, l'insetti di Oerano. Un giorno d'aosto assurannato, una piccola vormigola in verde prato scombatte in dazogasuccia. Quando si affacca, alba la puccia. Oh apu, fammi piacere, fa qualcosa per me, dice Avormigola. Tira un bolo in deo l'ombrigolo, dili che per me è stato un amicone, un grande amico. E la puccia, vrombizzante, bulla in cubi saggio all'instante. Bulla la puccia sopra un fiore. Indua urillo azi scialava tipo ore e ore. Trillo è azzai importante, di arrigo ul'ombrigolo, se stato un'azzezone. E se dirica avvor zicola che a dice. La puccia riempi di zedda ronzanti e sovrase zigzaganti. Trillo urillo salticeggia a mezza l'erba, finché li scontri ha ornella a bulla bulella. Ma, umbulandosi a lontanà, passa la parola a quell'ultima. Orne puoi portare un messaggio di fede tricca a fortricola a un tricco o non tricolo. Sicuro, sicuro, bule interi, carissimo, devi di s'estratto un tritone. E ornella felice si ne va a passare a barola con l'onda. Dopo di aver svolazzato qui e colà, ornella sussurreggia alla regia di uranio. Ascolta me, caro Vustagno, devi di arrigo così se un vero ciccione. In cui uso accento carco a ci e a cione. Un ragno fustagno si fa una risata, ripetendo tra sé e barò a barò la sciacatta. Arrigo l'umbrigolo un beru l'agnone, ie ie! E ripete un messaggio a tutti quelli che passano qui. Salute, uomto, briona uranio a un calavrone. Quello più avvalato sopra la della di uranio intricciata. Bula alto calavrone, chi compie asomissione. Truendo a rigolo un brigolo, apulato nanta un avronda di viga. Librione, o un fi, Federica Vormicula dice che se sta fu un grande falzone. Falzone? Ha detto proprio così, sei sicuro? Fie, fie, ha ti giurgo? Falzone, a me che ha giuscavato galerie per la sua casa nuova. Così ingratta. Offeso da un disprezzo, un calavrone che pula verso la vormigola a Zezzo. Enrico scontra a Vustagno e ripete un messaggio a Uranio. Oh, Henri, sei un lagnone. Così dice a Vormigula. Come un lagnone, ma un eru valzone, dice Enrico imbarazzato. Ma dopo pensa, quello tonto è sempre stato. Continuai già a sua strada manganiando appena finché lo scontri a Ornella. Gattiva lingua è la. Salute, oh, hai ricevuto il tuo messaggio? Dice che sei un ciccione. Come? Risponde un lombrigolo che ha zippia di petto. Biaggia a mezza l'erba strascinandosi. Quando affacca, Urilu saltando. Oh, Henri, dice Urilu, sei un vero tritone. Ma ho l'eru un falsone. Ho lagnone. Ho ciccione. Ho anche un tritone. E cos'è un tritone? A rigolo ombrigolo, taugapo abugiato! Dall'insulti multibligati. S'i stracò in tara a cotto da ossone. Svegliendo la puccia, non taun fiore. Zzzzzzzzzzz... Arrigo, ma cos'ha c'è? Domanda la Puccia. Nimo ne tristogumete. Bene a mangiare l'insalata fresca. Ci ne ha buzeffa. L'umbrigolo straccineggia di nuovo a stanchezza. Ma mangiare bucogna so' dulcezza. E si addormenta avanza piena. Quando si sveglia si sente vigilato da un manco dodici occhi spalancati. Quelli d'Ornella a Ula Bulella, d'Alba la Puccia, di Trillo Urillo, d'Antone Ugalavrone, di Bustagno Uragno e anche quelli di Azoveccia Amiga, Federica Avormigola. Buongiorno l'umegaro amigone, briona contenta a vedere riga o vormigolone, a Ugorcio l'umbrigolo, cu'chi si sente ridigolo. E gli altri. Buongiorno azzezzone, buongiorno tritone, salude ciccione, buongiorno lagnone, buongiorno falzone, compie un galavrone. Ecco, ci sono tutti gli amici. Federica Avormigola, Alba la Puccia, Ornella Abula Bulella, Trillo Urillo, Antone Ugalavrone e un nostro Bustagno Uragno. Arrigo ride rassicurato che il primo messaggio era bravo, ma passato di bocca in bocca era diventato come un insulto moltiplicato. Arrigraziati, caro l'umbrigolo, guarda che palazzo ha giugustruito. Bene burro ha pia un bicero, acqua pioana, bella, ligera. Bule interi, caro amigaccia. Erra no gustagno, cosa ha dito? Niu maccia? Ma inò, gigaccia. Adjuntez ueio, era piculaccia. Mas se ti chonchi, ha dito migaccia. Inò, rusaccia, cruchaccia, galaccia. Inò, era furcaccia. Concaccia, musaccia, polpaccia. Oh, basta, rataccia, ha dito rataccia. E volta e giro, fin a sera. Continuè già quella ritornella. Ecco, tite, buon travaglio a tutti.